Ciao Vai No Ti saluto Non avevamo ancora saluto Ciao E' vero Non è che io t'ho visto correre per me Te l'avevo già salutato Ah ha fatto la coda a loro ieri eh Eh? Ha fatto la coda? Si un bel po' di coda Oggi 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 Ma venire in giù Chissavo io di sera Dovevamo arrivare alle 10 e mezza Allora abbiamo ancora visto Avete fatto solo queste prove? Si Si Perfetto